Oggi vi porto su Marte. Faremo un giro al Canyon e il Barranco Incantato, passando per Tindaya, dove quel matto del mio amico Edo che è venuto a trovarmi mi ha dato una mano per girare uno dei video musicali. Ci perderemo sugli sterrati dall'altra parte del canyon per goderci poi un bellissimo tramonto al Cotiglio. Quel giorno c'era una bella mareggiata. Visto che non si poteva fare il bagno, ho pensato di portare Edo al canyon, dove ero già stata. Siamo partiti dal Cotiglio. Per arrivare al canyon ci sono varie strade che conducono ai punti dove poi devi lasciare la macchina e continuare a piedi. Ci si può arrivare dalla Cares, da Tindaya, dal Cotiglio. Io conoscevo la strada da Tindaya, in quanto la prima volta ero partita da lì. Dal Cotiglio non conoscevo il percorso. Abbiamo provato a seguire una strada che ci indicava Google Maps, tra gli sterrati. Madonna, tu il pazzo dietro, mi è sfrecciato davanti riempiendomi di polvere, tipo una diligenza. Il percorso indicato da Google Maps si è rivelato alquanto impervio fino a un certo punto, dopodiché è diventato praticamente impossibile passare perché abbiamo trovato delle rocce. La parte peggiore non sono riuscita a riprenderla perché dovevo tenere 2 mani sul volante. Siamo passati su delle pietre, ma a un certo punto il percorso era completamente sbarrato dalle rocce. Era sicuramente un errore di Google Maps, oppure probabilmente prima era uno sterrato libero e poi c'è stata qualche frana. Dopodiché, tornando, ci siamo trovati ad un bivio e non si capiva qual era la direzione esatta. Ci siamo persi nel nowhere. Ma alla fine ci siamo orientati bene perché siamo comunque arrivati al Cotiglio. A quel punto ho portato Edo a vedere il paesino e ci siamo goduti un tramonto eccezionale. Edo, benvenuto sulla Dog Show. Edo, ti sei ammutolito. L'immagine di questo fotografo sugli scogli, intento a riprendere le onde, mi ha ricordato il famoso dipinto di Friedrich, viandante sul mare di nebbia. Il paesino del Cotiglio sul mare è troppo carino, con tutti i suoi localini, ristorantini e negozietti. Il giorno dopo saremo andati al canyon, stavolta passando da Tindaya. La prima volta che sono andata al Barranco Incantato, ci sono andata con queste 2 amiche, Doris e Alicia, e siamo partite a piedi da Tindaya. Pensavamo che fosse più vicino, ci sono volute 4 ore di cammino per andare al canyon, visitarlo e poi ritornare alla macchina. Era molto più distante di quello che immaginava Alicia. Ci sono delle cose, delle palle. È un
cane. A un certo punto si incontrava un'uccelliera. C'erano falchetti e altri uccelli che volavano sulle nostre teste. La strada sembrava non finire mai. E nell'ultimo tratto, per fortuna, abbiamo preso un passaggio. C'erano due ragazze, due turiste che andavano anche loro a cercare il canyon. Little park or? Not really. Ah, yes, now it starts. It's all this culture like this. So it should be around Google here. Maps, they say that it's Be careful because there's some. E poi siamo arrivati al punto indicato da Google Maps. E da lì abbiamo continuato a piedi. Cioè, questo piccolo canyon potrebbe essere il sentiero, non lo so. Per raggiungere il canyon bisogna oltrepassare queste due ventosissime montagne. Sono leggerissimamente fuori allenamento. Le mie amiche erano allenatissime, io invece non ero tanto in forma. Avevo anche appena avuto il Covid con annessa bronchite. E facevo fatica a star dietro Doris e Alicia. Intanto approfittavo per fare video e loro continuamente mi avvisavano di non far troppi video se avevo la batteria del cellulare scarica, perché il meglio doveva ancora venire. Spettacolare. È bellissimo. E stop, mi si è scaricato il telefono. Niente video, almeno per quel giorno. Il giorno dopo siamo andati a Tindaia, dove Edo mi ha dato una mano per girare un video musicale e stavolta abbiamo proseguito nato fino al punto indicato da Google Maps. Poi abbiamo cominciato la salita dei due monti. Il vento era ancora più forte della volta precedente. Io per fortuna ero molto più in forma. E piano piano il colore della terra ha lasciato il posto alla bianca sabbia dorata del canyon. Signore e signori, Marte. Il vento diminuisce e comincia a scendere verso il canyon. Il suo ingresso ti si apre con questa scultura di sabbia molto particolare a forma di teschio. Io l'ho chiamata Willy l'orbo. Anche se ricorda di più un teschio animale, la forma di un pesce più che di un umano. Ma Willy l'orbo è un pirata, quindi ci sta. Sì. Ma dopo la evitiamo quella montagna là. Cercavo delle rocce a forma di onda,
dove l'anno precedente io e le mie amiche ci eravamo fatte le foto fingendo di surfare nel tubo, ma evidentemente erano crollate. Ehi, Luke, la desolazione dello Jutland non va attraversata tanto alla leggera. Muoviamoci, potrebbero tornare i sabipodi. Dopo tutto era quello che volevi. No, c'è scritto Teo, no Edo. Edo è un biologo marino, quindi ha trovato pane per i suoi denti, è rimasto affascinato dalla quantità innumerevole di fossili. Notiamo i diversi tipi di erosione che caratterizzano questo mix di rocce vulcaniche e sabbia portata dall'oceano. Nella parte inferiore delle rocce troviamo le classiche erosioni date dallo scorrere dell'acqua, in quanto un tempo scorreva l'oceano in questo canale. Mentre nella parte superiore queste formazioni vengono continuamente modellate dall'azione del vento. Sono formazioni millenarie, ma appunto in continua trasformazione. E adesso godiamoci un attimo in silenzio questo posto magico. Il sole cominciava a calare. Torniamo indietro e ci dirigiamo di nuovo verso la roccia a forma di teschio. Una volta tornati alla roccia a forma di teschio, passando dal lato di sotto di questa, il canyon si allunga in un'altra direzione, verso la Hares. Ci addentriamo per un po' ad esplorare anche questo lato. Ci avviamo molto lentamente verso la via del ritorno, per non rischiare di trovarci al buio sui due monti. Ma la luce pomeridiana
quella subito precedente al tramonto, rendeva questo luogo ancora più magico e fantastico, impedendoci di andare via. Ci soffermiamo ancora un po'. A quest'ora il paesaggio si trasforma da bianco a dorato. Edo per primo risale verso Willy Lorbo. Io davvero non riuscivo a staccarmi. Credo che questa sia l'ora migliore, l'ora più bella, per vivere questo posto. Ho capito perché a volte qualcuno resta a dormirci. Decidiamo di costeggiare per un po' a valle il canyon per arginare quella prima ventosissima montagna. Saltato Kenya. Il parkour dei poveri era facilissimo. Sì, sì, di là, di là. Ci saltiamo quella montagna super ventosa. Dico non scendere nel canyon. Vai, ho detto non scendere. Sì, cioè noi costeggiamolo e poi noi dobbiamo andare su quella montagnella là. Noi siamo saliti da lì dove c'è il teschio, vedi? E siamo andati sul pizzo di montagna impossibile, ventosissima. Da qui ci saltiamo un po' di Capo 50 ruggenti, 40 urlanti, come si... Vedi, non c'è vento, è un po' più fattibile. Poi iniziamo a salire, guarda. Vedi le pietre? Cioè noi dobbiamo andare su quel crinale là. Ma infatti perciò ho detto non andare nel canyon, che poi come risali? Fai Manolo? Era ripidissima, arrivi tutto sudato su e c'è quel vento. Ci siamo, guarda, noi andiamo lì, là inizia la discesa alle macchine. Cioè scendiamo la seconda montagna, abbiamo saltato la prima. Vedi, è facile. Si riesce a passare? Guarda, certo che si riesce a passare. Tu guarda solo dove metti i piedi, attenta a non scivolare. Non scivolo. È facile, aggrappati a quelle rocce. Hai fatto? Con Edo che brontolava perché aveva paura di scivolare o cadere in un burrone. Ma io non avevo voglia di ribeccarmi tutto quel vento. Che hai detto? Ma lo passiamo qua! A piedi! Che hai detto? A Mannaggia? piedi, Ripeti, mannaggia? Che hai detto, mannaggia? Mannaggia! Oh! La colonna? Beep. Passamato. Vai, è facile! Non fai ridere, cado. Non devi brontolare perché rido e cado. Ma guarda, siamo arrivati. Cioè, era solo quel punto che si. Sembra quel giorno del cazzo, aiuto, venite da me! Ecco, Quando sei caduto in acqua? cioè, se stiamo scalando, ma pensi prima! Però non c'è il vento. Non c'è vento! Ce l'abbiamo quasi fatta, dai. Non si scivola più troppo. Queste sono le pietre che delimitano la montagna dove da un lato si scende al canyon e dall'altro si arriva alle macchine che fanno veramente... Sì, stanno là le macchine. La scuola fa recente. Fortunatamente ce l'abbiamo fatta prima del buio. Che posto suggestivo.
Finalmente giunti in cima alla seconda montagna, partendo dal canyon, dove bastava ridiscendere e saremmo arrivati alle macchine, vedo Edo che si allontana lateralmente e mi faceva gesti col braccio indicandomi di seguirlo. Ci ha fatto fare un giro lunghissimo e poi ha detto, come immaginavo, che aveva paura di cadere in qualche burrone. Non ho capito a cosa si riferisse. Qual era questo burrone? Saremmo arrivati dritti alle macchine. Ed eccoci finalmente alle auto. Eccoci qua, finalmente. Dusty! Ha detto che non si fidava se trovavamo un burrone, cioè la strada fatta all'andata. Il burrone. Sì, bello, guarda, ce l'abbiamo fatta prima del tramonto, meno male. Ora voglio solo una mega doccia calda, meritata. Ma secondo te non si riesce a vedere? Oh, io ho freddo, troppo vento. Fissato sul tramonto, poi ti viene mal di testa. Lo prendevo in giro perché Poverino è arrivato nelle uniche 2 settimane, tra virgolette, invernali di Fuerteventura. Ma è stato bravissimo, ha voluto comunque far tutto in 10 giorni. L'ha girata tutta quanta, solo che ovviamente si è beccato qualche mal di testa perché ha preso parecchio vento. Noi ci vediamo domenica prossima con una sorta di Q&A. Risponderò alle domande che ricevo più di frequente, sia sul web che nella vita reale, riguardo la scelta del minivan, il trasferimento alle Canarie ed altro. Avrei dovuto inserire un capitolo in questo video, ma è venuto un po' lungo e non volevo sacrificare le clip del canyon che meritano. Hasta luego!